Bentrovati a Face to Face. Oggi ospitiamo Alessandro Settineri. Ciao Alessandro, bentrovato. Grazie dell'invito, è sempre un piacere. Cercheremo di scoprire in questo faccia a faccia tante altre immagini che Alessandro Settineri, che è presente nel mondo del calcio ormai da tantissimo tempo. Ma non parto da una domanda prettamente sportiva calcistica, ma parto dal punto di vista tuo caratteriale, che non le mandi a dire, ma le dici di persona le cose. Attenzione, questo può essere anche una cosa molto giusta e corretta, ma c'è qualcosa in questo mondo del calcio che non ti piace? Ha iniziato con proprio in Ma il faccia a faccia è soft. questo, il faccia a faccia è questo. No, cerco di essere sempre una persona schietta, perché sono cresciuto con due valori di riferimento che secondo me sono importanti, che sono il rispetto di chi ho davanti e la lealtà. Quindi non mi è mai piaciuto fare mezzi giri o comunque in un mondo come il calcio, dove spesso la facciata è la cosa prioritaria, il perbenismo, i finti amici sono all'ordine del giorno. Io sono abituato in generale a essere, non è giusto dire assolutamente cattivo, anzi sono una persona estremamente disponibile con chi me lo dimostra, con chi ha questi fondamenta, ha queste fondamenta. Se no cerco di decifrare chi realmente ho davanti, perché comunque è un ambiente, ripeto, dove probabilmente non si dice quasi mai, sono tutti buoni, bravi, Tutti amici. amici. Esatto. Io a questa parola do un grande valore, nel calcio credo di averne veramente pochi. Ho tante persone che stimo, che conosco, che reputo brave. Altra cosa che si usa poco nel calcio è quello di elogiare probabilmente gli altri, perché regna allora è il posto dove l'infelicità del quotidiano può essere liberata, versando probabilmente riversando sugli altri apprezzamenti poco edificanti. Quindi, però è un mondo che amo, cioè, voglio dire, Fa parte della cosa, tua vita ma ormai. ci mancherebbe, è una cosa che mi accompagna Da tanto tempo ormai. 49 anni a breve, quindi voglio dire. Vorrei scoprire com'è nata questa tua passione, perché hai fatto il calcio, tu addirittura sei anche un professore di educazione fisica, perché proprio il calcio e non qualche altra disciplina? No, ma allora, come ogni ragazzino sognavi di essere bravo, forte e quant'altro. E ho giocato finché ho potuto, perché comunque un guaio serio fisico mi ha segnato tanto, che è stata una frattura scomposta della caviglia in modo veramente serio. Allora l'allora medico della Cireale, dottore Torre, fu molto Sentenziò in un certo senso la molto tua diretto, un intervento complesso, un anno di rieducazione perché era saltata i due malleoli, qualche legamento, però non mi sono arreso, ho cercato di farlo finché ho retto, con tutti i limiti. E poi la voglia è stata quella di iniziare a allenare, l'ho fatto a 22, ho iniziato con i ragazzini. Relativamente giovane, certo. 23 giocavo e allenavo, e poi ricordo la prima esperienza con i grandi fu a Trecastagni, che ancora non potevo partecipare al corso allenatori perché ero troppo giovane. E là credo che sia stata formativo, perché avevo un gruppo di persone grandi che rispettavano il ruolo che in quel momento avevo assunto, quindi da compagno passare a essere allenatore. Poi ho iniziato il mio percorso, non perdendo mai di vista un obiettivo che è stata una scelta faticosa ma ponderata, e soprattutto mai rinnegata, che è quello dell'insegnamento, della scuola,
della famiglia. Ecco, proprio sulla famiglia volevo Sì. agganciarmi, perché poi, diciamolo pure, la famiglia ti dà l'equilibrio, no? Poi nelle scelte. Sotto questo punto di vista, il percorso della tua vita è stato anche in questo senso travagliato, oppure ha trovato gli alleati giusti nella famiglia per completare questo tuo percorso di crescita? No, allora, dico, ho un figlio con cui condivido tantissimo, no? Credo che sia risaputo, abbiamo questa passione, lui quando può accompagna me, io quando posso guardo lui nel crescere, nella sua evoluzione sportiva, ma soprattutto nella sua maturazione come ragazzo e poi forse come uomo. Credo che probabilmente il sapere che potresti essere un riferimento per tuo figlio anche nello sport è uno stimolo in più a essere una persona sempre, come dicevo prima, il più equilibrata possibile, più corretta, più leale. E ho un compito secondo me fondamentale che è quello di fargli capire questo mondo. Che nessuno ti regala qualcosa. No, insomma, guarda, da questo punto di vista sono estremamente critico con lui perché lo preparo A quando arriveranno anche delle quando delusioni, certo. arriverà. L'importante è che oggi si diverta, che condividiamo bene questo sport, perché rimane comunque un divertimento. A volte il calcio questo passaggio lo dimentica. Lo sottovaluta anche. No, proprio secondo me a volte lo dimentica perché qualcuno si atteggia A saputello? no, a saputello no, ma più che altro a fare il finto professionista, non negli allenamenti, nel tutto quello che contorna Agli allenamenti, gli allenamenti, e quindi le partite. all'impegno. Esatto, all'impegno vero. È vero, capito? è vero. Quindi Volto pagina, perché Sì. vorremmo anche conoscere in un certo senso il tempo libero di un allenatore. In questo caso il tuo tempo libero c'è o non c'è? Allora, E se c'è, che cosa fai nel tuo tempo libero? Ma allora, in realtà per uno che insegna, allena, non è che ti rimanga tantissimo Assolutamente. tempo. Già di per sé non ne ha chi fa solo l'allenatore. Quando ho tempo mi piace viaggiare, l'amore che ho per questo sport probabilmente mi porta spesso fuori a vedere quelli bravi, sottolineo quelli veramente bravi. Noi siamo sempre apprendisti di un mestiere Che bella parola, apprendisti di un mestiere. difficile e probabilmente un mestiere che mai nessuno saprà fare benissimo, perché ha mille sfaccettature, mille idee, Mille problematiche. problematiche infinite, perché l'allenatore è un uomo solo, perché non è una frase fatta, ma è un dato oggettivo nel calcio. E i calciatori sono tutti uguali. Nel Allora, senso- se non hai tempo libero per Sì. insomma vivere alcune No. tue passioni, vabbè, ci sarà un po' di... Ci sarà un voglio dire, minimo, sì. diciamo un Anche minimo se, c'è. ahimè, quando alleno mi faccio assorbire Talmente. tantissimo da ciò che faccio. Probabilmente sono estremamente maniacale nel cercare di ogni minima sottigliezza, e quindi quel range lo accorcio ancora di più. Ancora di più. Quando non alleno cerco di godermi gli affetti più cari, gli amici, una vita comunque molto serena. Ripeto, il viaggiare è una cosa bellissima che ti apre Nuove vedute. nuovi orizzonti, ti fa conoscere persone, culture diverse e anche il modo di vedere la vita. Quindi in base a dove vai I confronti capisci, aiutano con realtà diverse. Esatto. Quindi tante volte dice, ma guarda, là che sono felici perché fanno questo e noi neanche lo calcoliamo, oppure guarda come potrebbero essere... Capisci le differenziazioni. Sì, È vero, è vero. in modo marcato. Alessandro, che rapporto hai con il cibo?
perché un allenatore deve stare sempre a dieta, anche perché consiglia sempre una dieta molto rigida anche ai propri calciatori. In questo caso tu che rapporto hai con il cibo? Sei una buona forchetta? Ti piace cucinare? Ecco, dacci anche una tua sfaccettatura personale. Allora, di cucinare cucino. E ho un grande difetto. Adoro i dolci e non so rinunciare proprio. Addirittura. Sì, se devo essere sincero, sì. Quindi possiamo essere in ritiro, io mangio come loro, forse meno di loro. Quindi una discreta alimentazione, però il momento del dolce è il momento più drammatico che io devo superare, perché è una tentazione forte a cui è difficile Rinunciare. rinunciare. Guarda, c'è un aneddoto, una volta a Coverciano, vabbè, c'era un grande buffet, tutti sono andati diretti, io in modo molto fugace, sei però andato dritto. sono ritornato con un piatto pieno solo di dolci, perché era talmente tanta Allora io la ti voglia. posso Sì. comprendere, perché sono uguale a te, nel senso che io preferisco dolci a tutto Mamma, il resto, e quindi posso comprendere Il questa... problema è che più andiamo avanti con gli anni, lo so, è un po' più pericoloso. è più faticoso, È un po' più pericoloso. Da questo punto di vista. Allora Alessandro, voglio concludere questa Sì. chiacchierata con il tuo face to face chiedendoti quali possono essere adesso le svolte non soltanto della tua carriera professionale, ma anche in prospettiva calcio mondiale. Cioè, questo calcio sta cambiando veramente? Il business lo ha letteralmente avvolto, oppure c'è ancora quel filone di passione che contraddistingue anche il gioco del football? Allora, io credo che quando tu vedi qualsiasi bambino che prende a calci qualsiasi cosa, quello è il calcio, Puro. Poi è sempre più azienda, anche a livelli più bassi. Oggi credo che ogni società debba essere gestita in modo aziendale, quindi in modo piramidale. Però non si può perdere la cosa che spinge tutti, la passione. Io a volte quando sono negli spogliatoi, io non credo che ci sia nessun giocatore al mondo che nel momento in cui è dentro un rettangolo possa pensare ad altro se non alla palla, al gol, all'evento. E questo è il filo conduttore che accompagna il bambino della scuola calcio al professionista top, super, al top player. Esatto. Sì, Credo è che vero. è il filo conduttore che spinge ancora oggi il calcio, perché la si ferma, è un'immagine che io ho sempre preso, si ferma tutto. Cioè io nel momento in cui entro in un rettangolo mi si ferma il mondo attorno, tutto quello che mi circonda, e credo che ogni calciatore, ogni persona che ama questo sport come lo amiamo noi da tutta la vita, quello è il momento più bello, è il posto più bello dove tu puoi stare, è il tuo viaggio più bello. Guarda Alessandro, guardandoti vedo i tuoi occhi sorridere, perché quello che dici lo dici con la giusta passione e la giusta intensità. Ascolta, io dico sempre, per esempio, una volta ho fatto questo esempio in una squadra. Noi ci dobbiamo immaginare come in un grande viaggio dove ogni squadra, ogni avversario è una tappa dove è come se stai visitando una nuova città. E quindi devi scoprire, confrontarti, probabilmente una città ti piacerà di più perché rispetto a un'altra, come lo sarà una squadra, questo grande viaggio ti porterà esperienze positive, negative, ti farà conoscere, è una grande palestra il calcio. Assolutamente. Palestra di vita, palestra comunicativa, palestra mentale, perché devi essere forte in certi momenti, quindi è uno sport allenante a 360 gradi. Quella possibilità di poter lavorare anche con realtà professionistiche ha probabilmente ancora di più accentuato questo tuo pensiero sulla veduta del calcio, probabilmente, no? Ma è stato formativo il fatto di
aver lavorato tanti anni come consulente esterno, consulente tattico esterno, con realtà di Serie A, Serie B, mi è servito a conoscere determinate dinamiche, mi è servito anche a capire i tempi Ecco, è in vero. cui poter intervenire, in cui rispettare gerarchie, rispettare anche una routine, una consuetudine. Totalmente diversa rispetto a quella del dilettantismo, no? Sì, sì. Mi sembra logico. Oggi ci si prova, si scopiazza però, che è una cosa diversa. Il farlo diventa difficile perché ti impiega 24 ore. E ti confronti con forze Esatto. di qualità non di poco conto. Ma io direi che sai cosa veramente ti colpisce? Il comparto dirigenziale, quindi o il dividere la società in comparti stagni. Quindi quando sei e lavori con società professionistiche sai che ogni cosa ha un preposto e questo purtroppo nel dilettantismo non è neanche Preso in considerazione. e soprattutto non è realizzabile, cioè dobbiamo essere sinceri, non puoi avere 20 figure, probabilmente ogni figura si adopera e lo dobbiamo sempre ringraziare perché ne fa 3-4. Chiaro? Mentre Però, invece tutto questo nel professionismo non c'è. no, e quindi da questo punto di vista mi ha forgiato anche nel capire le difficoltà che puoi riscontrare quando arrivi in una società Chiaro. che probabilmente ha avuto una conduzione un po' più familiare, tra virgolette, cioè nel senso più amichevole, quindi trasformarlo, cercare di migliorarla, a volte viene considerato un bene, a volte viene scambiata per presunzione. Però è anche vero che il percorso di un allenatore è sempre un percorso in continua evoluzione, il passaggio dal professionismo al dilettantismo o viceversa è sempre molto difficoltoso proprio perché le vedute sono spesso e volentieri diverse, no? Più che le vedute, secondo me, è la capacità di, ripeto, di intuire chi hai davanti. Gli interlocutori vanno letti ancora prima. E credimi, è più difficile nei dilettanti che non nei professionisti. Immagino. Da questo punto di vista. Alessandro, quindi è stato un piacere averti nel nostro faccia a faccia perché così abbiamo scoperto altri tuoi lati, non dico nascosti, ma che comunque fanno parte anche del tuo percorso di crescita. Ma senza dubbio è stato un invito che ho accettato volentieri, primo perché trovo la tua iniziativa un'iniziativa veramente lodevole perché fa conoscere probabilmente me e tanti altri allenatori o persone che fanno parte di questo mondo. Di questo mondo e anche perché hai un modo di rapportarti con tutti noi sempre garbato e lodevole. Grazie Alessandro. Grazie a voi. Grazie dunque ad Alessandro Settineri, ospite del nostro faccia a faccia odierno. Appuntamento chiaramente al prossimo.